Allora ragazzi io faccio uno sforzo e ci provo voglio provare a ridere guardando Big Bang Theory C'è la cosa che mi fa meno ridere al mondo raga ve lo giuro Cioè o sono stronzo io o non capisco No raga non ce la faccio ve lo giuro Mi sto sforzando ma non ce la faccio Ragazzi oggi è un giorno incredibile perché Amedeo Preziosi non ha ordinato niente ma ha cucinato Oddio cucinato mi sono fatto il riso col tonno sembrava la pappa di Riley più che altro Poi mi sono dimenticato di mettere il sale nell'acqua e fa schifo non sa di niente ragazzi O comunque pensavo non fosse buono e invece proprio una merda Stasera poc Allora dopo vado Con calma mi è facile Dopo vado a tagliarmi i capelli La barba Cosa vogliamo fare con questa barba La tengo la tolgo la taglio la taglio Chi ci sarà Assieme a te sotto la neve Chi ci sarà Quando le cose non vanno bene Chi ci sarà Che colpiti Che hai lercato tutto Come hai fatto Come hai fatto Tu non sali in macchina Io non ho messo la città con i miei amici Con Tia E ho guanti di carri In Italia Continuo a lamentarsi del fatto che gli ascensori vadano velocissimo Ogni volta è Si è arrivato Vogliamo andare su Bruce Califa oggi Facciamo 7000 km in un secondo Vabbè Ciao Ci vediamo dopo Porca di quella troia Che c'è Il mio telefono Dove è in camera tua Che palle No 27 piani di nuovo Dobbiamo farci Uccidetemi Fermo Fermo Ce l'ho io Fermo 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 Apri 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 Buongiorno Buongiorno Buongiorno